Ciao ragazzi, benvenuti in questo nuovo episodio del lingotto d'oro E che nicio l'esta Ancora, basta Non lo sopporto, sto mini Siamo alla ricerca del lingotto No! Comunque lui è Heijer e io sono Bluefire, benvenuti nella BluefireTV E c'è anche Nicio Paniccio Oh, Nicio! Ma non c'eri, come hai fatto? Io nasco dal nulla, cioè io sarò sempre presente a qualsiasi cosa voi farete Siete al cesso? Io sono lì con voi Che paura Cosa fanno quelli? Vieni su Mineplex Ehm, cioè? Mineplex.com Ehm, stai registrando? Sì Ehm, sono in un video di BluefireTV E tu smettila di guardare io che prendo schiaffi in faccia nei miei video Chi è lui? Io? Heijer Ho trovato una babba natale Che figo! La voglio! La voglio! Tu diciamo che non sei molto normale, vero? Io so che è Halloween, però No, ma siamo tutti anormali Anormali! Ci sei? Sì, ci sono Ti fai male a fumare È sparita babba natale, no? Perché non mi hai messo nello Sponsor Time 3? Io ci devo essere non di Sponsor Time Tu fai schifo Sinto che io sono importante Ehm, ok Si può scegliere il kit in 10 secondi abbiamo Qua sono tutti gli animali Prendete quello che volete Oh Il pollo! Ehm, il... Come si prende? Il verde L'ho preso in mano Ah, il verde? Sì Ok, boh, non lo so Ok, si accelera tenendo premuto il tasto destro del mouse Boh, mouse 3, 2, 1 Ye Ok E per saltare spazio? Ehm, non si può saltare temo È un minecart Ehm, le macchine non saltano Le macchinine Anche se in questo caso sembrano tutte pecore Ehm Merda, la sabbia rallenta Master Jigen Miseria, banana, mamma mia Ma sta pista Sono schiantato Ma schifo Eh? Ma schifo sta pista Eh, sì, è vero Ehm, effettivamente è tutta rotonda Una volta che hai fatto un giro È tutto uguale Eh, sì Come cazzo si usa? Ha, ha Ma Che deficiente Sono Come è possibile che sono penultimo? No, io sono ultimo Ma Io credo di essere primo e sono ultimo Sono volato fuori dalla mappa Andiamo Ma no, non si può Non è possibile che ero là Eh, sto gioco Questo minigame ma abbastanza stupido E se io mi schiazzo È vero Io credo che fosse una figata Non ce l'ho mai giocato Sì, voglio schiantarmi Subito Non ho capito come si gioca Perché mi tipo c'ho la nausea? No, figata Anche io Anche io ce l'ho Figata, non si capisce niente In questo minigame Sto morendo E porco diesel M'hanno buttato fuori Cioè, sono volato in aria E i semivolanti Io non ho capito come cazzo si gioca Sinceramente Devi arrivare primo Oh, sto scalando le posizioni Eh, come ci usano i power up? No, sto negando I power up, se Penso col click di tasto sinistro del mouse Però non so come Vabbè, facciamo fin po' di niente Fap, fap Ma penso che prima ho fatto un buon pezzo di strada al contrario Non so cosa me lo fa pensare Caputtagna Nicio, dove sei? Mamma mia Ah, ho capito come si usano gli upgrade Dijer Sì? Sono nel tunnel Ma, eh, io sono Oh, mamma mia Sono, sono al quinto Cosa succede se vado contro il tripper? Ho capito Ho capito come si usano gli upgrade E li devi lanciare con la cu Niente Sono quarto Sei terzo Nicio, forse Sì Perché io ho perso completamente il senso dell'orientamento Ma io mi sono fermato Eh, no Che cos'è questa? Ma perché? C'è una slime attaccata alle gambe Oh, un'altra pista Bosto, Giacomo Un'altra Mumu Farm Esiste il grigio? Non sapevo esiste Ho preso la rosa Sono molto femminile E ora ti picchio col mio grigio Ovviamente tutti dobbiamo passare al mio canale a vedere io che prendo sbarla in faccia Yeah Yeah, vedi Azione random Psichedelica Sì Sponsor senza Stai gratuito sui canali di Milistri Guarda questo, guarda questo che forte Che forte, guarda la sua L'hai visto? Rparkro Aspetta Accelera Vai Come si gioca? Di nuovo Lascia a destra No, ancora questa Sei davanti a me, guarda come ti sorpasso Senti, sono un maiale, non puoi sorpassarmi Pensavo fossi una pecora Ah, sei ultimo, sei ultimo, base, nicio No, hai visto il... No, ho preso il creeper, cavolo Ma perché sono ultimo? A destra c'è scritto Ah no, ma stai superando tutti Perché... Cioè, a destra c'è scritto Ma no, cazzo Più in basso sei, più primo sei brutta madura Allora sono secondo Cioè, hanno messo... C'è uno stronzo, mi hai fatto rallentare Faccia di culo Allora, hanno messo la classifica al contrario Allora, prima io credo di essere ultimo Invece ero primo Mamma mia Allora, sono primo, grande, sono primo La classifica è il contrario Ho preso qualsiasi cosa... Cioè, qualsiasi oggetto che poteva farmi sbandare in tutta la pista Incredibile Vai, banana No, basta Ragazzi No, avete sentito? Perché sei tu... Fermi? È un bug, non so Un bug Io, ragazzi, ho preso praticamente uno Ogni ostacolo della pista Grande C'è un motivo perché vi vedo fermi È un bug Flint Not my problem Penso che non dipenda da... Da... Da noi Sponsor gratuit Vai, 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 vai Allora, questo round vi recupero tutti Sono ottavo Ma se io vado addosso al creeper? Voli per aria Ormai non è piena esperienza Ma per come... Da dove arrivava quella banana? È impossibile Arrivavo... Vabbè, questo gioco non ha senso, basta Ma non ha meno senso ancora in F5 C'è un lingotto d'oro che vola nel mio caso In F5 Ma perché vola? Cioè, ma non ha senso Porco il diesel Eh? Come, scusa? Non credo di aver capito bene Ma come... Porco il diesel Ma che usa il lingotto? Il banana, il lingotto? Boh Cos'è contro il diesel? Eh? Il diesel, il diesel Il diesel è buono, non so Ma ho capito Non per semiare Semplicissimo, ragazzi Con la spada di legno si lancia gli oggetti Con la spada di legno si frena Che è che... No Si basa che fai fuori e li lanci Oh Oh Non so se li vedo solo io Ma sono un sacco di oggetti volanti No, è probabile che tu si droghe di quelle pesanti No, no, vabbè ti in F5 che figo Shhh Tu si droghe Una slime molto Come si usa? Eh, boh No, ho vinto, son primo Ah, mi seguo una slime Se c'è, se c'ho la slime bo sulla testa Mi seguo una slime Ah, ah, ah Ah, ah Ah, ah Ragazzi, sì, di totale no sense Sto minigame Vero Adesso mi giro la mangio Ah, ah, ah Ah, ah No, sono incagliato nella sabbia Ah, ah Ah, ah Cosa? Ah It's your problem Gold guy? Che figo No, lo voglio Voglio romperlo No, c'è uno C'è uno con la skin da blocco d'oro Voglio romperlo Dove sei? Eh, su mineplex.com Sicuro? Si Sicuro, sicuro, sicuro Arrivo, arrivo, arrivo Ragazzi, ho cambiato account Minecraft E ringraziamo KRedVideos E A me non ringraziare mai, sai A me non ringraziare mai Fammi finire la frase Fammi finire la frase Non puoi finire le frasi Vabbè, senza loro due, ragazzi Io sarei senza minigame Senza Minecraft Quindi grazie mille E quindi passate anche dal mio canale Perché è il mio più sexy Eppure lo schiaffi in faccia Eccetera Sponsor gratuito No, ma continuano a colpirmi Questo gioco Colpito da banana La green shell Cos'è shell? Guscio Guscio Cosa serve il pane? No, ma se piego la testa è incredibile Posso tipo essere più veloce No, ho attivato i tasti I tre permanenti Ah, ma mi stanno facendo male Eccolo Ti ho forse colpito Forse no Aia Non ho ancora capito Come usare gli oggetti Mi hanno colpito Con la Q Devi usare la Q Ah, con la Q Eh sì No, sono tipo orcobaleno No, adesso capisco Figata Ah, ma cos'è? Ah, ho tipo la potenza La stella Ma curva È bellissimo Cazzo di butta È bellissimo Cosa fa la flint? Boh, non lo so Ma il mio non curva Eccolo Sorpasso Il sorpasso Ma io dove sono? Dietro di me Sono terzo Sei terzo? Allora sono un giro indietro No, ma è impossibile No, ma davvero eri già lì Ok, seconda pista Ci sei? Non uscire come sempre Non uscire Mr. Template Ha la faccia al contrario Ah no Ha tipo due bocche Ma tipo ti droghi? No Secondo me sì No, perché non prendo mai niente? Dai che ero quasi primo È bellissimo vedere le cose volare Sono primo Sono primo Ehm, dicevi? Sono primo No, no Siamo testa È un testa a testa questo Però tu perdi perché sei un testore Mi dispiace ma io sto usando Le pale d'oro Che tipo mi fanno correre Addio more No, no, no No, mi ha colpito No Rimani in primo No, stupida pecora Mi hai passato? Sono Io sono Ti ho già passato E poi ero io la stupida pecora No No, no, no Perché stupide colonne? Sono rimasto tipo bloccato un bordello di tempo Questo cos'è? Cacchio Non gira dritto Secondo giro Dai Guarda primo Non riesco a prendere niente Aia Aia Se ti è arrivato un guscio rosso sul culo alla mia Curva, curva Basta Sei primo e continui ad arrivare a tirare roba E io non riesco a prendere niente Perché non riesco a prendere niente? Non ho tirato ancora niente No, il creep No, il creep Ho preso il creep Come si fa a marce indietro? Allora, tu prendi il tuo personaggio Lo giri verso il recinto e salti Eeeh, certo Della serie contro Aspetta, manca l'ultima parte Poi devi urlare Posso farcela? Tu dovresti farlo, sì Ma perché? Ah, era una bo... Ho capito Sono finti Cioè, ci sono dei cubi finti Non sono tutti veri Io li prendevo e morivo Bravo Sei intelligente come pochi Eh, sì, vabbè Non è che... Sì Eh, ce la faccio Ce la posso fare Eeeh Mega palla d'oro Salutiamo Iger Che se n'è andato Non si sa per quale assurdo motivo Doveva fare Una commissione importante Va bene Battista, finisce in first place Mala facca 30 secondi e finisce No, non ce la farò mai arrivare Oh Semi per tutti Ho vinto Ho vinto Ho vinto Ok, i semi sono le tartarughe Ma è possibile che mi vado a schiantare sempre dentro sto cavolo di ponte? Certo Ciao Creeper Ok, sto imparando eh, Nicio Sto imparando È un minigame non semplice Ma sto imparando Ce la sto facendo Victory Terza pista Non l'ho mai vista 3 2 2 2 Via Via Ma chi è stato? Eh, se avrai addosso le fai come prezzo C'è da questo Ah, ok No, i silverfish sulla spiaggia Ho fatto volare in aria una capretta Quindi Oh, ma È stuccia Questa qui è la mappa dei survival game Può essere Ho usato un turbo Cos'è questo? Diamante Smeralda Ciao No, no, no Cosa succede all'acqua? Ah, ma Cosa l'acqua si rompe? No, evita i silverfish Sì, sono terzo Sono terzo Podio Lo siamo in mezzo al bosco Secondo me ti supero subito? Ah, probabile Perché continuo a schiantarmi Praticamente ovunque Ahia Perché sping che non usi il freno Si può frenare Ah, sì Con la spada di legno Muovi la rotellina Finché tieni premuto E poi rimetti No, ma non capisco io come funziona Cosa è quello? È una tartaruga È una tartaruga gigante Aspetta, è un attimo Chi ce ne prega la pista? Voglio vedere la tartaruga gigante Fammi vedere Questa è una tartaruga enorme Ti sono passato davanti Nooo Mi sono piazzato una bomba addosso Ti sono passato anche davanti Ma chi se ne prega Aspetta, cosa succede con i silverfish? Dovreste farti male Più o meno Non riesco a prenderli Non riesco a prenderli Cioè mi saltano sempre addosso Adesso non riesco a prenderli Ah, sì, vabbè È semplice Non succede nulla di che Sto arrivando, mio amicino oltreguardo Dove sei? Sei davanti a me Sei davanti a me Ti so per superare Sì, sicuro Ma si può affogare? Aspetta Non lo so Ma questi qua che hanno già finito Secondo me stanno cittando Non puoi guidare per 8 secondi Perché ho bevuto troppo Dai, che ho superato il secondo Uno dei due potrà vincere almeno Oh, terzo giro Oh, madonna, ho battuto Non accelera più È perché stai grippato Ma vai via Oh, ho evitato due silverfish In una maniera impressionante Oh, ho evitato gli alberi No, non è vero Ma si può raccogliere l'aregna? Che ne so Teoricamente si può salire qua sotto No, non si può Vai, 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 vai Accelera Buttaladro Moto d'acqua No, non va Ma quanto gira Infinita sta pista Sono tre Dai che sono secondo Finisci, ti prego Non ne poso più Adesso giro Ma si può entrare nella tartaruga Che secondo me? No, non ci sono entrate Però si può scegliere Tipo la direzione Vuoi andare in quella che vuoi Stupendo Sei arrivato comunque Sei secondo Sto facendo una gara da schifo Non arrivo neanche al treguardo Ma sbaglio o fa il rumore Di una caffettiera Quando iniziamo? Sarebbe il rumore Di un motore Secondo me è una caffettiera Sì, prendi un oggetto No, perché non prende mai niente? Cosa sono là? È un treno di golem Fermi Sì, l'ho presa Stupendo Ma si può entrare nella galleria Sì Se ti prendono sai che crepi, vero? Sì, lo so No, dai che ce la faccio entrare No, ce l'ho quasi Dai, tutti saranno via a fare la pista E io voglio entrare nella galleria Figata No, sono bloccato Sono bloccato Il treno non è stata decisamente una buona idea Sono totalmente bloccato Aiuto, Niccio Aiuto Il treno mi sta passando sopra più e più volte Non è problema mio Cosa fanno questi oggetti? Handing Top speed Vabbè, tu accelera Uscirò, uscirò Ho buggato un golem Eccolo Tu bai No, mi ho superato Ma posso ucciderlo? Sì, sono uscito, Niccio No, dai, mi sta buggando sto bastardo Dai, azzarti a mettere i piedi davanti Non è un posto impossibile Stavo andando Che succede? Sono all'interno della pista Ah no Non è un posto impossibile No, no Non ho preso il treno Ho proprio preso uno con un grand shield Ma perché sei tutto così pro, io, no? Perché io sono Perché io sono Io, tu no Se tu fossi me Saresti molto più pro Ho anche cactus Eh, sì Ma perché tutto sto slal In mezzo ai cactus? Così, tanto per No La cosa di Niccolò è me simpaticissima Sì, un oggetto Ho un oggetto Ho un oggetto Oro Oro? Cosa fa allora? Penso che mi dia una specie di turbo Credo di aver finito un giro Sì, secondo giro Ho passato tipo mezz'ora nella stazione ferroviaria E taglia il traguardo primo Sì Fu Niente, Niccolò Il mio go-kart È uscito fuori dal mondo E continua a cadere Perché? Boh Boh, sono in una Boh, una proiezione impossibile Mushroom cup Ah, è finita E cosa sta succedendo? Oh, guarda che primo Guarda che primo Guarda che primo Sei qua tu davanti a me Chi è quello là lassù? No, davvero sono Sono terzo Bella Sono terzo Ma come è possibile che io sia terzo? È impossibile Ho passato tutta la mappa A schiantarmi contro gli oggetti È impossibile C'è il castello Andiamo a vedere il castello No Ebbene ragazzi Questo era Minecraft Minecraft Se volete giocarci anche voi Vi trovate sul server Che è in descrizione Sul titolo Bella ragazzi La Bluefire E Niccio Paniccio È tutto? Niccio? Sei vivo? Niccio? Che succede? Niccio? Niccio? È crasciata la chiamata Non ci credo Non ci credo È crasciata la chiamata Rifacciamo un salutone Saluta Stromboli Ciao E io saluto E lui se ne va Ma vai Brodo Brodo Ok Ma a me non piace il brodo Si può alternare comunque cos'altro Vai a mangiarti la miestra Addio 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 Grazie a tutti.